Li guardo io, prof, non si preoccupi. Ragazzi, non copiate, mi raccomando. Ragazzi, copiate, ma non fatevi vedere, dai, fate i bravi. Ragazzi, arriva, basta, basta. Scusa, ma quei due là stanno insieme? Non lo so. Non lo sai? Ragazzi, ma voi due trombate? Cos'è quel foglio? È la fotocopia della vostra verifica di matematica. Non posso darvela perché è illegale. Ora vado, ragazzi, mi raccomando, fate i bravi. Ragazzi, ho rapinato il tipo delle macchinette, però dovete dividerlo con tutti, se no non me ne do più, ragazzi. Luigi, andiamo a farci uno spinello in bagno. Ragazzi, ma come vi permettete? Quello è tutto meno che uno spinello, ma non sapete manco rollare. E veramente. Arrivo io, adesso vi faccio vedere perché veramente siete incapaci. Prof, dico una cosa urgente al ragazzo. Grazie. Come faccio le dirette su Facebook? Ragazzi, forse non c'è quella di matematica, uscite prima, però non lo so. Chi è che fuma in bagno? Ragazzi, ma state scherzando? Non mi invitate neanche? Oh,